Occio Occio Un per uno No Ho cambiato Ah si La Cecilia però quando inizia il combattimento fa così Poi dopo fa così Me l'ha insegnato lui Ma faccia fuori Se ne fa lei quando combatte Un commento tecnico? Posso Bella Bella Vai così poi ti faccio vedere che sei Gobbo Bravo Bravo E qua è tutto tutto Però poi Tutto il prossimo Fa un no ai tratti E non uscire quando le cose vanno bene Era abbastanza distante